Sì, vai, vai giù, è pesante Mi contate tu? No, ma tanto Cioè sì, saranno 30 adesso Tu 40 Ma 40 Ma io dove stai a fare il video? Le bacce rasate Sul vento Intanto Voglio rivedermi vivo Pagare il riscatto Non lo credo a niente Se non alfato Arriveremo in pedalo Lascia i bensini e i cantatori buoni La cantella e i corrigori Sei fuori Ok, adesso dobbiamo capire come si aziona questo A partire Passaggio Passaggio Sì? Lo sapevo Cazzo, ma quando fai un mallet Fallo per bene Guarda qua Un minimo di saturation Un pochino Sì Un pedaletto tuo Di quelli orecchioni che tu Ma qua è sempre un quarto però Tutto solo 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 Fico Ok, ok, ok Fatto a posto Cioè nel senso Hai delle buone vibes Sì Yes Prova Prova Non mi sento Non mi sento I am Se li siamo andati Cioè Cioè C'è la Signor Succi Sono già scesi tutti Se non ti vado Liscio Prova Con ghiaccio Yeah Ehm Grazie.